Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel video di oggi andiamo a vedere un videogioco su blockchain molto interessante. Interessante perché innanzitutto è un free to play, quindi non è necessario comprare degli NFT, comprare un token, comprare degli accessori per poter iniziare a giocare e anche per guadagnare. Infatti questo gioco, oltre a essere un free to play, è un play and earn che si differisce dai classici play to earn. Gira sulla blockchain di Polygon, quindi per l'interazione con questo gioco sarà necessario un wallet non custodial debitamente settato sulla blockchain di Polygon, come ad esempio il classico MetaMask. La differenza sostanziale tra un play to earn e un play and earn risiede nell'attenzione degli sviluppatori, che viene posta nei play to earn principalmente dal lato economico, tralasciando poi l'aspetto del gaming. Nei play to earn l'incentivo maggiore è la possibilità di avere un guadagno anche non piccolo giocando a un videogioco. Per quanto riguarda invece i play and earn, l'attenzione degli sviluppatori è volta prima di tutto nel videogioco stesso, nella costruzione grafica, nella fluidità, nella difficoltà, nella giocabilità e in tutte le azioni che possono coinvolgere un utente per farlo rimanere online, per farlo rimanere a giocare a questo videogioco, quindi alla longevità. E in secondo luogo viene sviluppata la parte economica, che funziona anch'esso come incentivo al gioco, ma passa in secondo piano. Quindi con questa nuova tipologia di videogiochi su blockchain si dovrebbe gradualmente andare a perdere la caratteristica Ponzi dei play to earn. E ora andiamo a vedere come funziona questo videogioco che si chiama Raven Quest, ovviamente dopo la sigla. Siamo sulla pagina ufficiale di RavenQuest, raggiungibile all'indirizzo ravenquest.io. Ma che cos'è questo videogioco? Innanzitutto, come ho detto in apertura, è un play and earn ed è un MMORPG che gira sulla blockchain di Polygon ed essenzialmente un free to play. Quindi il giocatore, a differenza dei play to earn, non è obbligato ad acquistare un personaggio, non è obbligato ad acquistare delle land, degli NFT per poter giocare. Anche chi non vuole spendere un centesimo può tranquillamente creare il suo personaggio, giocare al videogioco e iniziare a guadagnare giocando ovviamente il token utility del videogioco. Per il videogiocatore più esigente c'è sempre anche la parte di upgrade del personaggio o eventualmente l'acquisto delle terre, ma questa è una decisione opzionale e non obbligatoria. Va da sé che acquistando delle land o potenziando il gioco con degli acquisti e degli upgrade si va a incrementare l'economia, si va a incrementare la giocabilità, ma questo non è vincolante. Partiamo dal presupposto che il gioco deve ancora uscire, quindi per essere aggiornati sull'uscita del gioco e le varie novità vi invito a lasciare la vostra email qualora vogliate ricevere degli aggiornamenti. Attualmente ci sono 117.487 membri iscritti alla mailing list, oppure unirvi al loro community Telegram, Twitter, Discord, Twitch e anche al canale YouTube. La missione di RavenQuest è sviluppare un videogioco su blockchain divertente e soprattutto che i giocatori possano utilizzare e giocare a lungo termine e ovviamente connettere più appassionati possibili per quanto riguarda questo sistema di gioco MMORPG. Per realizzare questa vision il team si è impegnata e si impegnerà a sviluppare il gioco secondo alcuni principi quali l'innovazione, la personalizzazione del giocatore infinita, design incentrato sui giocatori, una forte community, un'economia soprattutto autosostenibile e pratiche etiche. Si impegneranno prima di tutto a costruire un rapporto di fiducia con la base di giocatori, creatori di contenuti e ovviamente investitori, ascoltando quello che hanno da dire i giocatori sullo sviluppo, anche sulle eventuali implementazioni e modifiche del design di gioco. Per questo che una delle caratteristiche principali per lo sviluppo di questo gioco è il design incentrato sui giocatori, dove avranno voce in capitolo.
Cercheranno di essere più chiari e trasparenti possibile sia con gli investitori che con gli sviluppatori per evitare di copiare il sistema play to earn, dove è fatto da promesse eccessive, false promesse, ma soprattutto mancanza di trasparenza e tentate frodi ai danni degli utenti e degli investitori. Raven Quest è un gioco di Living Phoenix Entertainment. Il team ha iniziato a sviluppare giochi open source dal 2014. E sebbene sia un team relativamente giovane, conta già più di 50 persone, ognuno con un ruolo e una specializzazione ben chiara che potete anche trovare all'interno del sito andando a verificare le informazioni che trovate alla voce team. Uno dei loro obiettivi era avere una community molto grande attorno a questo gioco, e per fare ciò sono convinti che avere un modello completamente free to play sia una delle pietre miliari per riuscire ad aggiungere questo obiettivo. Infatti è importante che chiunque possa guadagnare giocando e non solo chi possiede quantità ingenti di denaro per poter giocare. All'interno del gioco praticamente ogni azione offrirà una certa quantità di monete d'oro, una certa quantità di token utility. Ogni giorno l'utente può scegliere l'attività che più gli aggrada, che più lo diverte, per poter riuscire a guadagnare il più possibile divertendosi. Le monete d'oro sono la valuta del gioco, che poi può essere scambiata con il token utility SBT, e la quantità di SBT che si va a produrre al giorno dipende dalle attività che l'utente e la comunità svolge nel mondo virtuale di questo videogioco. Oltre alle partecipazioni singole, quindi a compiere attività all'interno del gioco e convertire poi l'oro in SBT, c'è anche una componentistica comunitaria, ovvero una percentuale di oro generato da tutte le azioni di tutti gli utenti viene poi messo in una pool, viene poi messo in un calderone e diviso con gli utenti che hanno partecipato a tutte queste attività in un determinato periodo di tempo per un piccolo guadagno extra. Più si gioca, più si collabora con la community per ricevere delle ricompense. SBT poi può anche essere venduto per acquistare delle proprietà, cavalcature, navi, carri e tantissime altre implementazioni all'interno del gioco. Per creare un ambiente economico autosufficiente dovevano creare un sistema di domande e offerta nel mondo reale. Infatti hanno integrato il sistema Trade Pack, che è fondamentale per l'economia, ed è stato completamente sviluppato con un algoritmo di autobilanciamento della domanda e dell'offerta per simulare un mercato nel mondo reale. Non ci sono interferenze esterne, la community è responsabile di una singola risorsa raccolta e oggetta nel gioco. Come ogni videogioco NFT è possibile anche comprare delle terre. Ogni terra ha ovviamente un prezzo diverso in base anche alle caratteristiche. Partiamo dalla Small Estate con un costo attualmente di $72, Medium Estate con un costo di 360, Large Estate 1800, Stronghold $9.000, Fort $36.000. Ovviamente acquistando una land è possibile poi modificare a piacimento questa terra, costruire, allevare, aumentare la propria economia del gioco. E ogni terra, ogni costruzione ovviamente ha delle caratteristiche diverse. La caratteristica principale di avere una proprietà è la possibilità di andare a guadagnare un reddito passivo basato su tutti i trade pack che sono scambiati nella tua regione di proprietà. Sono disponibili, come abbiamo visto, 3 diverse dimensioni oltre alla fortezza e dei castelli, e ciascuno riceve una quota diversa dall'entrata dei trade pack della regione in base alle proprie dimensioni. Castelli e fortezze controllano una parte maggiore ovviamente di questi profitti. Per quanto riguarda la tokenomics, il token SBT avrà una max supply di 1 miliardo di token, il 50,5% è stato destinato al play and earn e le staking rewards, mentre il 14% allo sviluppo e al marketing, 5% alla liquidità, 0,5% all'advisor, 14% agli strategic partner e il 4% alla community o l'influencer round. E secondo questa tabella potete vedere gli ammontare per la distribuzione del token SBT, ma soprattutto il vesting e il tempo di unlock.
Il Trade Pack System va a rappresentare il modo in cui viene generata la maggior parte dell'oro e sono essenzialmente un insieme di risorse messe insieme. Alcune delle risorse possono essere ottenute attraverso l'esplorazione del mondo, ma i proprietari terrieri possono anche impiegare il loro tempo sfruttandolo tramite agricoltura o allevamento. Ci sono oltre 24 tipi di culture da coltivare, ognuna con tempi di crescita, rese e scopi diverse, e anche 7 animali di cui prendersi cura. Abbiamo lepri, polli, maiali, capre, tacchini, pecore e mucche. Inoltre i possessori delle terre possono costruire case sui loro terreni e sta poi a loro scegliere il design della casa. Ci sono molte opzioni di design e varianti di casa tra cui i giocatori possono scegliere. Questi modelli di house design possono essere tenuti in vario modo anche durante alcune storie o missioni nascoste, oltre all'acquisto con monete d'oro. La dimensione della casa viene con la dimensione del terreno e va a determinare anche quante stanze il giocatore può collocarvi. I proprietari di grandi proprietà potranno costruire case dei giocatori molto grandi, il che gli consente di posizionare fino a 10 stanze, per esempio. Ci sono 5 diverse stanze possibili da posizionare e ognuna andranno a offrire vantaggi e scopi diversi nel gioco. Ci sono le camere da letto, la cucina, l'armeria, l'officina e la tessitura. All'interno di questo gioco possiamo trovare anche le Raven Card, che sono delle carte NFT collezionabili che i giocatori possono ottenere acquistando questi pacchetti usando il token utility. Questi pacchetti danno 5 carte casuali con rarità casuali. Le carte di rarità più alta forniscono un'ulteriore forza al personaggio, quindi saranno molto più ricercate e ovviamente saranno anche vendibili e scambiabili. Ogni Raven Card ha il suo effetto, interferendo con la forza del giocatore e promuovendo più modi per personalizzare e creare build uniche. La variazione negli effetti delle Raven Cards è pressoché infinita, che può variare dal ripristino della mana, dagli HP all'aumento della potenza d'attacco, alla generazione di creature che aiutano in battaglia. Come avete capito ci saranno delle modalità di commercio interne, ci sono anche le possibilità di avere degli animali speciali che ci possono aiutare in battaglia, allevarli, farli riprodurre, possibilità anche di avere dei lavoratori per generare entrate passive, monti, navi, ambienti epici, magici, battaglie contro l'intelligenza artificiale del computer, battaglie contro i giocatori, tornei, arene e tantissime altre cose ancora che verranno implementate. Vi invito come sempre a leggere, a controllare il white paper, la roadmap, gli sviluppatori e come ho sempre detto in questa panoramica l'interessante di questo gioco è che non è necessario investire un solo dollaro per poter giocare. Siamo arrivati anche oggi alla fine del nostro appuntamento e spero che anche questo video vi sia piaciuto e lo abbiate trovato utile e interessante e vi abbia dato qualche spunto in più per andare a apprezzare alcune tipologie di videogiochi su blockchain. Vi invito a supportare il mio lavoro iscrivendovi al canale ed unendovi anche alla nostra community Telegram e ringraziandovi per l'attenzione vi saluto e vi rinnovo l'appuntamento ai prossimi giorni. Ciao a tutti!